Una rosa rossa ed un biglietto. Ciao Daniele, fai buon viaggio. Sotto una pioggia battente, avvolto nel cellophane, rimane questo messaggio in via Galilei a San Fiore a salutare Daniele Gnoffo, 18 anni, morto ieri pomeriggio dopo aver perso il controllo della moto di un amico. Qualche chilometro più in là, a Castello Roganzuolo, in via Baracca, c'è una famiglia distrutta dal dolore. Mamma, papà ed il fratellino che in un pomeriggio di festa aspettavano Daniele e non li rivedranno più. Cosa esattamente sia accaduto in via Galilei lo stabiliranno le indagini. Nelle prossime ore la Procura di Treviso valuterà se aprire un fascicolo sull'incidente e se in quel momento fossero in corso delle gare o delle esibizioni di giovanissimi. Quel che è certo è che in via Galilei c'erano diverse decine di ragazzi con moto e motorini e che Daniele si è messo in sella della due ruote di un amico per provarla poco dopo la perdita di controllo del mezzo e lo schianto, un impatto violentissimo che non ha lasciato scampo al diciottenne, morto poco dopo nonostante i disperati tentativi dei sanitari di salvarlo. La notizia della tragedia ha fatto rapidamente il giro del paese, lasciando sotto shock l'intera comunità. Tutti coloro che conoscevano Daniele lo descrivono come un bravissimo ragazzo con una grande passione per la moto e la bicicletta. Aveva gareggiato con le società di San Vendemiano, dove oggi tutti si stringono alla famiglia. Li conoscevo bene, conoscevo il papà e la mamma e anche il fratellino e in principal modo conoscevo Daniele. Dire di Daniele è un ragazzo pacato, buono, aveva il senso del gruppo e sapeva stare all'interno del nostro team in modo corretto e educato. Noi ci siamo permessi di fare un post sulle nostre pagine social di cordoglio e di saluto alla famiglia per far sentire loro la vicinanza.